Anna io e te abbiamo una sfida in sospeso su questo genere di giochi E lo so che ce l'abbiamo, voglia che ce l'abbiamo e oggi tu veramente perdi No no oggi perdi te Anna, oggi siamo su un altro gioco di minigiochi Questi party game sono scintillanti insieme a noi, c'è anche Alex Nauz E tra l'acchio eccomi qua, non è giusto E c'è anche il buon piaccino piaccione E no, ma la mia Anna ma abbiamo già perso? Cioè cos'è successo? Sei già vintoriosa tu? Sei così forte? No, ma non ci provare proprio Oh, proprio che tu sia così forte Invece un piaccino piaccione Oh, ma l'ho fatto fortissimo Oh, aspetta, aspetta, aspetta Ho capito, però uccidere mentre io rinasco non è giusto Nuggy boy, attaccati al tram Nuggy boy, qui chi c'è? Non è giusto Oh, ma ogni volta bisogna ricaricare, bisogna prendere Infatti sì, è bruttissimo È il monocolpo, è il monocolpo il fucilino È il più forte Aspetta qua sopra che sicuro c'è qualcos'altro Questo E poi cos'altro abbiamo qui Aspetta che piace, mi sembra che si sta Un po' portando troppo in vantaggio No, dove sei? Non ti ho visto Non mi hai visto? Sono il pollo che non puoi vedere È il pollo più forte Ah, ti ho visto invece È il pollo fantasma No, vabbè, è difficilissimo È difficile, mi sta venendo l'ansia Questo gioco è veramente difficile Quanto deve durare questo? Quattro secondi, sta per finire Ancora tre secondi? No, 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 devo fare fuci Non piace Va bene Ah, bam Credo di aver comunque vinto Esatto, Lioness vince Non ci posso credere Il forte Non ci posso credere Il glorioso Lioness Ci sono tantissimi minigiochi Per esempio il prossimo E sono tutti diversi Allora, il prossimo ci dice Adesso le regole Quindi vediamo se riusciamo a capirle Perché potrebbe essere un problema, eh Usa un tempismo È un tipotetris Per impilare le tue scatole Chiaro, piace, hai capito? Sì, chiarissimo Sono fortissimo Anche io proprio Impilo balle da quando avevo due anni Mamma mia Impilare scatole Ok, ok, ok Non ho capito niente io Ok, ho capito È difficilissimo No, no, è Aspetta È molto difficile È molto difficile Ma anche facile È allo stesso tempo Non so se voi ragazzi da casa vedrete Ho fatto un pisello Non volevo Va, mannaggia E niente Però è piccolo Le mie scatole sono quelle arancioni Non so se riuscite a vedere È un po' piccolillo Sì, sì Stiamo guardando noi Ma non sto parlando con te È deficiente Pensa alle tue di scatole No, pisello Ma infatti Non sono le tue scatole Scemo Le mie scatole sono impilatissime No, no Io sto vincendo, raga Non so se voi avete notato Ma la vittoria è mia Perché sento? Ma guarda che non devi arrivare in alto, eh Come no? Devi riempire un altro spazio? Eh Ah Eh, sì Già l'avione, sì Ma hai mai giocato a Tetris? Vabbè, ma pensavo che vinceva chi faceva più alto, no? Cioè No, so In verità potrebbe vincere anche chi arriva più in alto, eh Eh, sì Secondo me vince chi arriva più in alto Alex, provate ad arrivare più in alto di tutti Così vediamo Eh, aspetta, arrivo Sto arrivando Guarda quanto impilo Bravo, impila Impila, impila Eh sì, eh sì È molto bene No, è troppo difficile No, no, no È facile Vai Alex, impila Chi più in alto arriva più vince Chi più in alto arriva più vince Impila, Alex, now Impila Sì, secondo me Non riesco Ho finito No, dai Era vero Come avevo detto io Anna, sei una cretina No, non è possibile Dai, ma io volevo far morire Alex Anna Ho vinto anche Dai, non riesco Non riesco Credo E se invece fosse Oh no Aspetta, mi sa che ha vinto Anna No, ha vinto più No, no Ma va No, no Adesso basta Non è possibile che in questi giochi si vince sempre così Facendo le cose male Perché ti perdo sempre? Perché sei scarso Non è giusto Questo è facile Conta le combinazioni di animali indicate mentre attraversano lo schermo Quindi zitti e contate Ok? No, no, capi Come fai? Non lo so Alex smettila di dire cagate al momento sbagliato Ok? Ma sei passato un animale che non conosciamo No, no, no Alex Ma che cosa sono quelli? Ma che cos'è? Cos'è? Non ho capito Dobbiamo Devi contare i panda che sono cavalcati dalle tigri Beh, allora sì Eh, sì Sono finiti Ma come avete fatto? No, no, Alex Allora Alex Alex Adesso i conigli che cavalcano i lupi Ecco, meglio, è facile Più o meno Ma cos'è il mio nome? Ma come si va a contare? Zitto piace Conta e conigli Oh Ma che significa? Ma che gioco è? Ho vinto Ti ho visto Come hai fatto non lo so neanche tu Però hai vinto Tu devi smer... Alex Nauz Parla nel microfono Non è il bagno di casa tua Ah scusami Parlo nel microfonissimo adesso Ma stiamo contando? Così? Ma cosa sono? I panda I conigli Si è confuso I conigli che cavalcano i panda Ma dai ma quanti ce n'erano? Ma no no Questo gioco è impossibile Siete scarsi Siete proprio scarsi Ma perché Anna vince sempre? Ma non lo so Sto perdendo le staffe Veramente Basta che quando contate Premente spazio Ma io l'ho capito Sono l'ora che è finito Vabbè Vabbè Cioè pure noi chiediamo a un goblin di contare Ma che sia finito Lui conta l'elisir Lascia fare Allora Eh se c'era quello Questo è semplice Allora gira verso la vittoria Facendo cadere gli altri giocatori dal bordo Alex tu devi volare fuori Cado sicuro Primo Primo cado Sicurissimo Bene Sembra facile Ok Molto blu ma facile Buoni eh Ah siamo dei pupazzi di neve Bellissimo Ok Oh su Occhia piace No davvero non ci credo Oh che sede disumane Il vittorioso Occhio Ci sono altri round Ci sono altri round Vorrei degli avversari più validi Tutti contro lion Provateci forza Sì Provateci Bene Bravi Ho provato Ti spingo Oh su Chi appiace No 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 Piace Attaccati Ma è un po' difficile Piace Dai Fortissimo No Come hai fatto No piace questo Non te lo posso permettere Piace Un altro sconto Dai forza Vience Boom Vience Boom Buttate fuori Bravo Alex Bravo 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 Butta fuori Piace Anna Butta fuori Piace Ci sto provando Ma questa è una coalizione Ma certo che è una coalizione Contro di te Boom Ma boom Anna devo prendermi questo punto Mi dispiace ma sarò Super cattivo Contro di te Non è vero Perché hai detto che abbiamo ancora una Questa Impossibile Supera le piattaforme invisibili Raggiungi l'obiettivo prima degli altri Ma non cadere Ma andiamo avanti piace No Ma perché sono una gavia No perché potrebbe arrivare per primo Quindi mi raccomando Hai ragione Ok Ok via via Non mi ricordo più niente Non mi ricordo No no Si vede Si vede Si vede Correte Correte Così E adesso Tua sorella In carriola No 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 Questa cosa qua È infattibile totalmente Sto vincendo Sto vincendo Ma fa un bagno Si vede Si vede Ricordatevelo No qua non arriviamo mai alla fine ragazzi Io ve lo dico Resteremo così Ma quanto stai indietro No no Se vinci te Io non ti parlo più No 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 Allora mi butto se vuoi No devi essere agguerrito Eh ma sono agguerritissimo Aspetta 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 Così Oh no Aiuto Non me lo ricordo più Così Qua devi girare qui Non mi devi aiutare Così Senti Non dobbiamo Così Dobbiamo aspettare adesso Eh Aspetta un po' Aiuto No No Ah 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 Alla vittoria No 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 Ma Alex Nauz non siamo più amici per sempre Basta Non è possibile No Alex Nauz Adesso basta Adesso Sei fuori dal gruppo Sei fuori dal gruppo Fuori Fuori Anzi sai cosa faccio Prendo subito le storie del quartiere E ti cancello da tutte le pagine Quindi se volete una copia Che diventerà rarissima Con ancora Alex Nauz presenze Affrettatevi Andate in libreria E compratevela adesso Perché dalle prossime Io lo faccio cancellare Ti faccio rimpiazzare Ti faccio rimpiazzare con un cactus Non puoi farlo Con un cactus Con un cactus Con un cactus Non mi piace Con un cactus Cos'è questo Guardate bene Allora bisogna uccidere Più possibile Perfetto Sono bravissimo Tipo flash Squarchi Fai cose Alex ti ammazzo Abbiamo la spada Dici il bene La io non ti ha canire Toh su chi ha balle Oh ma è indicibile Ma è difficilissimo Ti ho vinto Ma non lo so Toh toh Sono fortissimo Anna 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 Non sto manco nascendo Piace Allora fermate Anna Per favore Guarda che mi hanno ucciso me No no Te sei tutta matta E premi continuamente Piace ti devo ammazzare Piace piace Ma Alex non si accorge Neanche quando respawna Sto rincontronato Ma anche io Ma come si gioca Chi ha più Dai Anna Anna No toh toh Dai dai che sono Ma ti è mortissimo Sì grazie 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 Anche tua mamma lo pensa Aspetta Aspetta Toh E poi niente Si è ammazzato Mamma mia devo fare più punti Non capisco niente Mamma mia Se non ci state capendo niente Nel video ragazzi È normale Tranquilli Nemmeno noi Credo Eh mannaggia Per un punto solo però Anna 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 Sì Vaffanquirio No Allora da qualche parte In questa fossa di sabbia C'è il tesoro Che cerchi Scava in tutte le direzioni Usando il tuo aspirapolvere Per trovare il tesoro Questo piace E il ream è tuo E il ream è tuo È il mio questo qua Sei pronto Quello è il tesoro Sto correndo Si è intubato Aspetta Adesso andiamo noi Frump Capito No proprio Innamorate chi vincerà questo gioco Io Ma vai a cagare Ma la cosa sai Te non sai fare niente È la mia occasione Io punto verso di là Ho trovato dei piccoli tesori Non so se sono Non so niente Qua tipo magari Quanto sarà profondo Questo grosso tesoro Però Un bato Ma non ci credo È inaspirabile Dai ma non lo voglio neanche prendere Allora Allora No Lion fammi spiegare Per favore Sì Prego Sono andato giù A catapicchio proprio A catapicchio Ho trovato il tesoro Ma io non trovo niente Adesso trovo un sacco di gozzi Alex stai zitto Dai Alex Si mette a parlare da solo Sto scemo di guerra Scusami Tu sei nella posizione Di fare due cose insieme Cioè impegnarti per giocare e parlare No infatti Mi sono messo negli angolini Negli esclusi adesso Ci dovevi stare già da prima Visto le performance Oratorie Che hai dimostrato Come vuol dire oratoria Eh Nel parlare Esatto Non c'è più niente Alex Now ha succhiato Tutti i tesori Vai Ma che pizza Cioè ho fatto tre punti Ma stiamo scherzando E vi è fortissimo Piace è arrivato primo Sì Allora Sti due goblin Se ne devono andare Che poi sono comunque sotto di noi Come punteggio Mi sa Eh sì Perché hai vinto No piace Ma ha raggiunto a me Piace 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 Sto rimangendo fermo Non c'è più niente Magma e maghi Questa modalità è molto bella Me ne intendo io Allora Su questa piattaforma C'è spazio Per un solo mago Usa le tue palle Per far scivolare I nemici Dalla piattaforma Perfetto Le tiro tutte in faccia Le mie palle Voi parlate sempre Tutti insieme Che a me non mi girano Le balle Se lo fate Sono proprio tranquillo Se lo fate Mi piace pure Alex Now Io non ti voglio Manco Vede Dai io ho morto Non andare nella lava Non ho capito Come Dai io non devi andare nella lava Ho capito che non devo andare nella lava Vaffanbagno È imbasta Oh Non c'è Spazio per tutti Perfetto Piace Sappiamo già chi dei due deve andare nella lava Vincerò io Ma che cos'è quella barra strana Che ci abbiamo È la vita Ma non scende Ah perché scende quando vai nella lava Tipo Anche quando colpisci con le palline di fuoco Allora Allora Piace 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 Non è Piace Scusate Piace Io ando fermo Piace Scusami Piace Sei qui per traiardare No l'ho vista Almeno io Cosa ho fatto Piace Scusami Piace Piace tua madre Ma non mi hai letto Cosa è successo adesso Zitta Tua mamma piace Potrebbe avere una brutta sorpresa stasera No ti prego Adesso rimango fermo Dobbiamo evitare le luci Ma è facile Ma dove sono io Aiuto Amici Stai Ma sono volato via Perfetto Perfetto È proprio quello E anche io Ha vinto Anna Ma è male possibile Che se tu ti distrai un attimo Vince Anna Cioè io non ho più parole Oh senti Almeno scalzato via piace Va bene Meglio guarda C'è sto goblin ingoblinito Avanti Oh no Questo è facile Guida la tua auto È facile È facile Bisogna guidare l'auto Io sono molto bravo Nel guidare l'auto Che bella macchinina Piace se ti vedo Venirmi vicino Ah guarda Rimango fermi Piace Ti sparo Porca miseria Ti faccio fare una brutta fine Piace Oh ma la mia non parte La macchina Vai a cagare Vai a cagare Ok Oh Oh Asseta Ma guarda come Ma sbatti tutta quanta Sto sdriftando proprio Dai ma come funziona È troppo difficile Dai ma lo so fare solo io Scusate Io sono sicuro Piace Cosa ti ho detto Rimango fermo No Piace un infame Perché dice rimango fermo Rimango fermo E poi è sempre dietro Ti ho perso di vista Ti ho perso di vista Sarà meglio Porca miseria Sarà Aspetta un po' così Alex Parla Aiuto Io non capisco Sono confusissimo Rintronato maledetto Che non sei l'altro Ti dico la mia La mia esperienza La mia macchina va in cerchio Bene Ottimo Perfetto Ok Dai ma dove sei finito Cioè io non ti vedo proprio Ho vinto Ma come si vince Quando finisce Ma che ne so Non ho capito niente Ma quanto dura Quanto dura Mi son perso Dai mi son castrata sotto il divano Ok Ti ho visto Quanto deve durare Sta cosa delle macchinette Scusate Sto facendo un giro Giro d'ondo Ma mi sa di fare un giro Io credo di averlo finito Il giro Perché Sono qua Eh ma ne stiamo facendo Un altro di giro E basta Ma non è che devi finire il tempo No Cioè dobbiamo stare qua Tre minuti No no Fidati Adesso Sicuramente Boh Secondo me no Ma scusa eh Raga avete mai fatto Una gara di macchine Eh Ci sono tre giri No ti prego Ti prego Avrebbe vedersi anche un traguardo Eh infatti Infatti Non si capisce niente Vabbè No ma qua va in circolo e basta Non c'è un giro Capito Eh certo L'avete sentito Che ha detto Vero Sì è stupido Non sono pazza io No è un idiota Lascia stare Ma sono troppo concentrato a guidare Che questa cosa Non è sempre contro i muri E invece Ho vinto Ha vinto Meno male Non è che ora devo Ma dove è la vittoria È qui però Ok finito Meno male Meno se dovevamo aspettare Alex Stavamo qui fino a domani Eh sì Alex su cos'è che ti devi concentrare Tu che hai il cervellino piccolo E non sul Guidare Perfetto Quindi cos'hai sbagliato E a fare tutte le cose poi Esatto Cioè tutte le cose sbagliate Perfetto Allora questo è semplice Colpisci Non sbattere le palle Ok facile questo qua Ok dobbiamo battere Questo mi riesce benissimo No ne avevo dubbi guarda Ok Pronti Sì Bene Ma come si fa Ma come si fa Ma come si fa Ma come si fa Non riesco Ma si fa Laioni o fortonio Eh niente Ma è troppo di vigile Ma io la beccate una Oh Anna è in vantaggio Quella infame Zita zita Ma che cavolo dici Che non so che fa niente Infame Infame Ma io non ho preso manco una Infame di un Anna Ma sta vincendo Aspetta che mo la riprendo forse Ok Dai ma non le sto Mancando tutte Succa Anna Succa Devi succare Ti batto Ti batto Lion a 100 punti Alex si sta ancora Concentrando sul giocare Alex togliamo ste mani Dalla tastiera Basta Non tocco più niente Io ho preso tre fatti Ma come si fa Te le ho prese Io non le prendo Ma Alex Alex deve smetterla di giocare Perché poi non dice una parola Mosciata Poi mi chiudo Basta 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 faccio schifo Ma ogni round che diciamo Che non lo devi fare Tu continui Tanto faccio schifo Ma a me piace A sto gioco di prendere le palle Non lo faccio più Eh certo Niente Niente Non lo faccio più Cos'è una dipendenza Eh a volte volarsi Mi scuso Adesso basta Tanto qua i fulmini Mi vorranno addosso A prescindere A me Con la fortuna Cosa sei Un raccata palle Eh Ma che Alex Passione Collezionismo Di palle Ma perché sono il parafulmine Perché sei potente Cos'è successo Ma perché lui è il potente Ma che cos'è Non lo so Perché lui è il potente E non lo so Ma mi sa che non è una buona cosa Io mi sto messo nell'angolino Non mi vorrei prendere mai Ma non è che lo possiamo menare Tipo fargli del male No non possiamo Dobbiamo solo scappare Ah ma vorrei Mi devo uccidere io No piace Vai bravo piace Uccidi Alex Che è lì nell'angolo Vai No non è vero Vai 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 Non mi ha visto Non mi ha visto Ehi mi ha visto Ebbene noi qua Ha vinto No Ci siamo quasi Ma scusa ma non è giusto Ma come facciamo a vincere noi Perché lui deve essere così immortale Scade il tempo Scade il tempo Guarda Corri No L'ultima rimane Vivo ancora 3 2 1 Vabbè Così No C'ero quasi Quindi ho vinto Eeeh Non si capisce niente di sto gioco Perché l'abbiamo fatto Sono veramente contrariato Per quello che appena è successo No Perché non è giusto Si no è strano però Un'altra gara di macchine Io sono in vantaggio Vi faccio notare il mio punto Non mi dire Corridoi arrugginiti Non mi dire No no Non è di macchina Dobbiamo guidare Si 3 giri dobbiamo fare No eh E' il momento per dimostrare Le tue abilità di sbandamento Alex cosa devi Alex cosa devi fare Ma io sbando fuori No tu devi Mi metto di traverso E sto zitto Eh stai No No Zitto E sto fermo Voglio dire Deficiente Vada sola Guarda lo tocco Senza mani Guido Va bene Vai senza mani Ma non toccate Niente Quanto è difficile No è troppo Impossibile Piace Piace Tua sorella Allora ho completato Un giro Credo che si vince Ti prego Finisci in fretta Ok Aspetta Piace dove vai Piace Guarda piace come va Lion fermalo Ma piace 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 Scusami Anche tu vale lo stesso discorso di Alex Cosa devi fare Mani in alto E sto fermo E pa E parlo Oh ma è difficile Porca miseria Non dicono una parola Sto cambiando da solo Oh Lion Ti manca l'ultimo giro Ce la puoi fare Che favore Lion Finisci Finisci Crediamo tutti in te Ci sto provando Ma comunque piace S'attaccava il tram lo stesso Perché guarda che skill Ma sto prendendo in fazza Sto cadendo sempre Cioè io sono troppo più forte Dai ma ti sei chiuso in sto gioco Di la verità Prima ci hai giocato Senza di noi Ma tu finisci l'aria ogni volta Che dici due parole Mamma mia stavo per morire Stavo per morire stavolta Ho vinto Mamma mia Grazie a Dio Che minigiochi No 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 Allora dici secondi Dici secondi Eh si No Cioè Per favore No Toglietemi sta pista Piasce E' finito Ok Che schifo di gioco Mamma mia Ok Sono arrivata a seconda Mi va bene Ho pure Alex Secondo Io sono traumatizzato Oh questo è bello Questo è bello A tollo acido Mamma mia Fantastico Ti devo tirare i barili in faccia Tu devi stare fermo E parlare E prendo i barili e basta E te li mangi Possibile Ok E anche piace E soffermissimo Prendi i barili e parlo E parli Perché qui abbiamo detto Due parole a testa Per tutto il video Ok Alex un po' meglio Però piace Ma è che mi arriva Un barile in faccia Senza fare niente Cioè io non faccio niente Aspetta Ma come si migliano Ma come si Ma esplodono Dai Alex Aiuto Ma come è possibile Che sfortuna No no Adesso ti ammazzo Porca miseria To Vai a cagare subito Dai ma sei cattivissimo Vai a fan bagno To E piace Ma io non so cosa sto facendo Cioè ma piace Ancora lì Io non ci posso Com'è possibile Che era bimbo Non lo so Ma come sono arrivato Secondo Non facendo niente Allora tu devi smettere Di dirgli di non fare niente Vince Non facendo niente Vincono Sì Vabbè prossimo Questo è bello Se lo impegnano Fanno schifo E perdono Impegnatevi Allora bagno con lo squalo Un giocatore lo squalo Spero di essere io E non piace Doveva nascondersi Ok mi raccomando Facile eh Questa qua Vincente Ok Non sono Sì È vincente Sai che sono io Dai rirrotto le parole Ma dove sono io Nascondi ti ricorda La tua posizione Ah ok Eh che bello Ok Dobbiamo fare finta Di essere Quegli altri È facilissimo allora Cioè non ci beccherà mai Lo squalo Esatto Ma dove siete Esatto È difficile È vero piace Molto difficile Non so veramente Dove siete Sto giro di intorno Ci sono anche dei power oops Mi pare di vedere Sì E che roba è Eh non lo so Non lo so Però è strano Cioè secondo me Sono un tipo di potenza Forse se li prendiamo tutti Muore lo squalo Dobbiamo prendere 5 Prendili prendili allora Prendiamoli tutti Prendiamoli tutti Ma dato vincete lo stesso Perché non so come funziona Ma premi qualche tasto Per mangiare E il premere Q Q imbecille Dai imbecille Ho fatto ho fatto Sì Ma ti tira un angolo Anna perché l'hai aiutato Scusa Non è giusto Eh vabbè dai Mi fa temerezza Ma no no Non dovevi aiutarlo Prendete i telecomandi Ma dato guarda Vanti siete Oh bravi Arriva un'elicottero Adesso lo ammazzano Guarda Guarda me ti bombardano No devono salvare noi E io non mi ricordo più Ah è facilissimo E chi sono io Uh uh Eh uh No vabbè È difficilissimo questo Aiuto Amici Eh Chi sono io Eh Aiuto Accanto Non ci posso credere Beh dai Era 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 simpatico Questo dai Questo era molto simpatico Meglio di quelli delle macchine Questo qua non si vede nulla Perché è tutto rosso Però vediamo Sembra tipo spliff Cerca di non cadere nella lada Mentre la piattaforma su cui trovi Si disintegra E questo è facile Dai chi ti perde Proprio schifo È anche l'ultimissimo Che facciamo Quindi poi dopo si vede il punteggio E facciamolo durare poco Anzi eh Tanto ormai Sai te che stai vincendo Quindi In teoria sembrerebbe così Buttatevi Buttatevi Siamo buttati Anna per favore Tanto dovrei aver vinto io comunque Mi auguro Vediamo eh Cioè Questa è la sfiga che qualcuno mi ha portato Se non vinci adesso Rido Dovrei vincere Sei vantaggissimo Vinco io Con un punteggio di 276 Seconda arriva Anna Terzo piace Chiaramente ultimo Alex Nauts Non c'erano dubbi Stasera siamo in live alle 19 Mi raccomando Venite sul sito Viola Lion WGF Live Ormai lo sapete benissimo Trovate il link in descrizione Nel primo commento Vi aspettiamo frotte Vi aspettano in tutte le librerie d'Italia Per questa volta Lion e la gang Dei minigiochi brutti Out Ciao